sono i precipizi dell'infinito, Eve non vive l'altruismo della retorica che appena sfiora appassisce, inquieta, scuote gli animi gentili. Là lontano, oltre la vallata, più in là di dove vive la neve, ancora oltre, solo qualche altro mondo più in là lascio il mio cuore. Come onde infrante sugli scogli, sparpaglia il sudore del mondo, il gladiatore della vita, il tempo. Un eco si appresta ad arrivare, la voce dei bambini insegue i giochi che in piazza diventano attesa, allegria, speranza. E amore nel cuore delle cose, anche il soldato ama le piccole pietre disuguali, dai sapori antichi e più umane del freddo cemento che tappezzano i vicoli e le piazzette del paese, e le luci soffuse dei lampioni di ferro che nelle notti, insieme ad una pallida luna, delineano i contorni dei monti alberati che silenziosi respirano piano piano per non turbare i silenzi. I volti così vicini, così conosciuti, raccontano la loro vita attraversati dal susseguirsi delle tradizioni. A volte urta forte il vento contro i retaggi troppo fitti per incanalare la linfa della vita. Un senso troppo strano percorre tutte le cose, sfiora la gente e penetra nei sogni degli altri. Un senso che cieco cerca una strada misteriosa. Debolezze scuotono i sentimenti che espressi con violenza fanno sì che il cuore spruzzi gettate di paura, lasciando posto all'incomprensione di tutto ciò che non conosciamo. Un senso di rimpianti che scavalca i desideri, quali si perdono nella parola più vicina al silenzio, la solitudine. Case troppo vicine fanno fuggire miei segreti, case che raccontano la vita di quel posto, che sospeso nel verde in un'aria fresca fa respirare una leggera ebbrezza, quale si perde nell'incomprensione di chi non capisce, di chi vorrebbe vivere semplicemente in un pugno di case dove poter racchiudere una carezza fatta di soli sentimenti. E proprio in quell'intimo accumularsi di cose che fuoriescono le persone più curiose, persone che diventano personaggi, a volte divertenti e rassicuranti, ragazzi che cercano di custodire un tesoro di culture, tradizioni, esperienze che un giorno faranno diventare quel giovane ragazzo un grandissimo uomo, perché guardando da lontano quell'accumulo di case, dirà con fierezza: quello è il mio paese. Tutto si intreccia, tutto si mischia, l'età non conta, la matassa è troppo aggrovigliata, ma come d'incanto tutto riappare, così come il denudarsi delle stagioni che impone nuovi pensieri, nuove alternative, gli occhi delle persone si incontrano per una dolce tregua, l'ispirazione più grande, un sorriso e vita, nel posto dove ognuno di noi lascia il proprio cuore. Qualcosa questa notte è successo, una pioggia di stelle incanta il paese, ci tiene vicini, perché il cielo è l'immenso e dell'immenso siamo parte anche noi. Bravo. Giuseppe Elmo. Bravo. Io devo dire che mi sono venuti perduti, veramente. Dov'è Giuseppe? Dov'è? Non è un pensiero, non pensiero. Sì. Allora. Vorresti aggiungere qualcosa? No, siamo pronti adesso per vedere questo video. Abbiamo agevoliamo manualmente perché.